No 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 Es mas facil quererte y amarte Es mas facil metterte nell'alma Che olvidarte no creas que es tan facil Quando facil me roba la ca... This is our dream This is our dream No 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 no... Blondeуг Estem contents Per què ens agrada Correm perquè ens distraiem Correm, correm, correm Fins que... Deixem-me corre Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie.